All we have is good, so fun You're my Brooklyn love You're my Brooklyn love E sarà un quiz, d'accordo? Posso andare un attimo in bagno? Certo Ragazzi, mi raccomando, studiate bene, questa volta è diverso Io non vi aiuterò, questa è una verifica straordinaria E avrà luogo questo venerdì In a light, not a block, hot Get it, don't get got Switched on like a hot spot Lowell in a l***, Brian Why else would they call it that? High in a daytime How else could you laugh in times like these? Current best, bayonet Last breath really stung and treason Off with his head quickly Get this pussy off around me First flight back to L.A. World show to the midi wave Sunshine with grandmama say Sunshine with my dad die Sunshine with my summer wave Sunshine with our sun wave Shine bright or shallow grave Everybody not float away Break the moves, we'll move down Possibly land, grow trees under P.O. 5G, breathe under Send me high memories Veda, che hai fatto? Oh, my God, veda Veda, che hai preso? Io odio stare qui Veda, che stai facendo? Che hai preso? Che cos'hai in faccia? Veda, veda... Spaghetti No, aspetta Ti devi riprendere Prima che arrivi qualcuno Pronta, andiamo Andiamo Ce la faccio È uno sballo buono, almeno? Questo no, boy È uno sballo buono, almeno? Ciao a tutti